Buongiorno ragazzi e bentornati a Niconomics, il canale YouTube dell'economia. Innanzitutto mi scuso se dall'ultimo video è passato molto tempo, ma in questo mese ho fatto il Cammino di Santiago a piedi e quindi non ho avuto la possibilità di pubblicare nuovi video. Ma adesso riprendiamo subito con una serie di video incentrati sulla storia del pensiero economico, dagli inizi, intorno alla fine del 5 all'inizio del 600, fino alle teorie più attuali ancora in corso di elaborazione. Quindi cominciamo. Cominciamo questa serie di video sulla storia del pensiero economico partendo dal bullionismo, il quale si sviluppa tra la fine del 500 e l'inizio del 600 in concomitanza con la formazione dello Stato-nazione, in particolare Inghilterra, Olanda, Francia, Spagna e Portogallo. A differenza dello Stato feudale del periodo precedente, lo Stato-nazione si concretizza, si incarna nella figura del sovrano assoluto, il quale si serve di un'amministrazione centrale molto forte, di una burocrazia capillare e di un esercito permanente, pagati attraverso il prelievo fiscale, al fine di governare lo Stato-nazione. Secondo i bullionisti, la ricchezza dello Stato-nazione è data dalla quantità di monete in circolazione entro i confini nazionali e quindi dalla quantità di metalli preziosi, ovvero oro e argento, sulla quale il sovrano assoluto può determinare l'imposizione fiscale al fine di finanziare le operazioni di guerra e quindi l'acquisto di armi, la costruzione di navi e l'assoldamento di marinai e soldati, nonché la costruzione di opere pubbliche ed in particolare monumenti che testimonino la potenza e la ricchezza del sovrano assoluto. Al fine di massimizzare la quantità di monete in circolazione all'interno dei confini nazionali, i bullionisti sviluppano il proprio pensiero economico sulla base di tre punti fondamentali. Il primo è l'espansione territoriale dello Stato-nazione, nonché l'espansione coloniale al fine di aumentare l'afflusso di metalli preziosi all'interno dello Stato-nazione. Il secondo è il divieto assoluto di far uscire metalli preziosi dallo Stato-nazione ed il terzo è la messa in campo di politiche volte a favorire una bilancia commerciale sempre in attivo, la quale si ottiene quando il valore delle merci esportate dal paese è superiore al valore delle merci importate nel paese medesimo. Alcuni bullionisti propongono poi un quarto punto che consiste nell'aumentare forzosamente il potere di acquisto delle monete estere entro i confini nazionali. Facendo ciò si aumentano le esportazioni dal momento che diventano più convenienti per coloro che vivono negli stati esteri e si aumenta l'afflusso di moneta e quindi di metalli preziosi all'interno dello Stato-nazione. La legge di Gresham prende il nome dell'agente finanziario inglese del XVI secolo Sir Thomas Gresham, il quale affermava che la moneta cattiva scaccia la moneta buona. Per capire cosa significa iniziamo con un esempio e consideriamo un'economia in cui la moneta sia data dalle noci. Ogni noce avrà un valore nominale uguale al valore intrinseco di 1. Se io ho tutte noci buone non ci sono problemi. Ogni noce avrà un valore intrinseco uguale al suo valore nominale. Ma se io ho metà noci buone e metà noci cattive, le cose cominciano a complicarsi. Poiché se da un lato le noci buone avranno un valore nominale uguale al valore intrinseco di 1, le noci guaste avranno un valore intrinseco inferiore al valore nominale di 1. Cosa accadrà dunque? Che gli operatori economici tenderanno a farsi pagare solo in noci buone, le quali hanno un valore intrinseco uguale al valore nominale, e cercheranno di pagare usando solo noci guaste, le quali hanno un valore intrinseco inferiore al valore nominale. Questo accade anche in un sistema monetario in cui la moneta è data dall'oro. Le monete di vecchia emissione, quindi più consunte, avranno un valore intrinseco inferiore al valore nominale, mentre le monete di nuova emissione, belle, avranno un valore intrinseco identico al valore nominale. Cosa accadrà quindi? Che
Gli agenti economici cercheranno di farsi pagare solo con monete di nuova emissione e di pagare solo con monete di vecchia emissione. In breve tempo, dunque, gli operatori economici tesaurizzeranno, ossia metteranno sotto il materasso, le monete di nuova emissione, le quali hanno un valore intrinseco uguale al valore nominale, e pagheranno utilizzando solo monete di vecchia emissione, le quali hanno un valore intrinseco inferiore al valore nominale. La stessa identica cosa accade nei pagamenti verso l'estero, dal momento che gli agenti esteri vorranno essere pagati unicamente in moneta di nuova emissione, la quale ha un valore intrinseco identico al valore nominale, e pagheranno utilizzando solo moneta di vecchia emissione. Quindi, nonostante i controlli e gli sforzi dei buglionisti e una bilancia commerciale sempre in attivo, l'oro continuerà a defluire dal paese verso l'estero. Questa è la spiegazione della frase di Gresham: la moneta cattiva scaccia la moneta buona, poiché in circolazione rimarrà solo moneta di vecchia emissione. La legge di Gresham spiega anche il fallimento dei sistemi monetari bimetallici dell'epoca basati su monete d'oro e monete d'argento. Per capirci torniamo all'esempio di prima, ma ipotizziamo che vi siano in circolazione sia noci che mandorle. Sia le noci che le mandorle hanno un valore nominale uguale a 1, ma poiché a me piacciono di più le noci che le mandorle, per me le noci hanno un valore intrinseco superiore alle mandorle. Cosa accadrà in questo sistema economico? Che gli agenti economici cercheranno di farsi pagare solo in noci, le quali hanno sì un valore nominale uguale alle mandorle, ma hanno un valore intrinseco maggiore, e cercheranno di pagare solo usando mandorle, le quali hanno sì un valore nominale uguale alle noci, ma hanno un valore intrinseco minore. Accadrà quindi che gli agenti economici metteranno le noci sotto il materasso e useranno per gli scambi solamente le mandorle. Lo stesso accade in un sistema monetario in cui vi siano in circolazione sia monete d'argento che monete d'oro, le quali hanno tutte lo stesso valore nominale. Poiché l'oro vale più dell'argento come valore intrinseco, gli agenti economici tesaurizzeranno l'oro, vale a dire che lo metteranno sotto il materasso, e utilizzeranno per gli scambi solo le monete d'argento. Concludiamo questo video sul bullionismo parlando dell'analisi condotta da Gérard de Malinet sulla relazione tra il tasso di cambio e la bilancia commerciale. Secondo Gérard de Malinet, se due paesi hanno due monete dello stesso metallo prezioso con lo stesso peso, il tasso di cambio dovrebbe essere sulla parità. Tassi di cambio più alti della parità causano un deflusso della moneta dai confini nazionali, il che riduce la velocità di circolazione della moneta all'interno dei confini nazionali e dunque una riduzione dei prezzi interni. Una riduzione dei prezzi interni va a incidere sul saggio di scambio rispetto ai prezzi esteri e quindi peggiora la bilancia commerciale. Secondo Gérard de Malinet, il governo dovrebbe attuare una politica di controllo del tasso di cambio al fine di evitare fluttuazioni speculative dello stesso e imporre una bilancia commerciale sempre attiva per ogni singola voce merceologica. Bene, questo video sul bullionismo è finito, spero che vi sia piaciuto. Fatemi sapere attraverso i vostri commenti se vi sono particolari punti o aspetti che vorreste fossero meglio chiariti. Come sempre vi ricordo di iscrivervi al canale, di iscrivervi alle nostre pagine Facebook e Instagram per rimanere sempre aggiornati sulle attività del canale e di farmi sapere attraverso i vostri commenti se vi sono particolari temi che vorreste fossero trattati in questi video. Vi lascio ricordandovi che l'economia è una cosa troppo seria per lasciarla fare agli economisti ed è per questo che ne parliamo noi qui a Niconomics.